al Via Atena un festival al femminile il 2-3 settembre con diversi appuntamenti. Sì, abbiamo deciso di creare e di inaugurare ad Agrigento un festival al femminile. Saranno 4 le scrittrici, 2 il giorno 2 e 2 il giorno 3, e saranno anche 2 le ragazze che leggeranno i testi che saranno proposti e saranno presentati in questa occasione, e 2 le presentatrici. Qua abbiamo 2 di queste ragazze, una è l'avvocatessa Paola Gaglio che presenterà questo festival, e la professoressa Giada Attanasio che sarà una delle 2, diciamo, lettrici, ma soprattutto interpreterà questi libri. La location è il chiostro del Museo Archeologico Piero Griffo di Agrigento, infatti siamo qui proprio per dare un segnale che la città di Agrigento vuole dare inizio a questa nuova linfa rosa, cioè linfa della letteratura al femminile. I criteri della scelta quali sono stati? Sono stati i libri più amati del momento, e i 4 libri che sono per adesso i più venduti, di 4 autrici siciliane, quindi abbiamo voluto iniziare con la sicilianità, e sono Irene Chias, Barbara Bellomo, Agata Bazzi e Francesca Maccani. Sentiamo le tue partner nell'iniziativa, prego. Sì, io ho ricevuto questo bellissimo invito da Alessandro, non potevo dire di no, visto che Atena è il festival delle scrittrici tutto al femminile, e in coerenza con questa bellissima iniziativa mi è sembrato doveroso, ecco, dare il mio sì come donna e come lettrice. Sentiamo l'altra partner. Io leggerò e interpreterò alcuni brani tratti dai libri che saranno proposti al Festival Atena. Mi ha sorpreso molto l'estrema creatività, l'originalità di questi testi, quindi c'è davvero da seguirlo questo festival, perché ne vedremo e ne leggeremo delle belle.